Ciao, video lezione sull'opera più importante di Quinto Ennio, cioè parliamo degli Annales. Ti ricorderai, e ti rimando alla video lezione che abbiamo dedicato alla vita, alla biografia di Ennio, come appunto sia stato un grande diffusore, termine ovviamente improprio, della cultura greca in quella romana. No? Attraverso, se vuoi attraverso, o essendo lui stesso fautore del Circolo degli Scipioni, promosse quindi la diffusione della cultura, della filosofia, della letteratura greca fra i vari circoli di letterati che a Roma si stavano incominciando a profilare, prima fra tutti appunto quel gruppo di persone che gravitava attorno alla famiglia degli Scipioni. Allora, scrive gli Annales, un poema epico, attento, quindi la tradizione è molto antica, ma viene rivisitata evidentemente da Ennio. Racconta tutta la storia di Roma e vedremo qual è il rapporto che c'è con Neonevio, dalle origini fino all'età ovviamente a lui contemporanea, cioè all'età, siamo nel 169, muore nel 169 fino appunto agli inizi, alla metà del secondo secolo a.C. Viene diviso da lui in 18 libri, anche questa è una cosa un po' abbastanza singolare, perché ovviamente nessun autore a lui precedente aveva diviso, così pare almeno, la propria opera in libri. Ennio lo fa presumibilmente perché aveva davanti a sé quello che avevano fatto altri grammatici alessandrini con i poemi omerici. Avevano diviso, no? Una grande opera, l'Iliade dell'Odissea, l'avevano divisa in libri, quindi riprendendo questa abitudine alessandrina, quindi del periodo ellenistico, anche Ennio divide la sua opera in 18 libri. Come sempre l'opera di Ennio noi ce l'abbiamo in maniera frammentaria, abbiamo circa 600 frammenti, quasi tutti di un solo verso, per cui capisci che anche la difficoltà dei vari editori, personalmente ho consultato l'edizione di Traia dell'84 mi sembra che sia, insomma sono tantissimi versi, anzi addirittura sono dei pezzi diversi, no? Tramandati attraverso una tradizione indiretta. Ipotizza Traia stesso che siano un totale di 15.000, altri autori arrivano a dire, altri critici arrivano a dire circa 20.000, addirittura 30.000, quindi il doppio, quindi sappiamo veramente di sicuro poco e niente. Il titolo ovviamente non è una invenzione, tra virgolette, di Ennio, perché nella Roma antica gli Annales erano i documenti ufficiali in cui i pontefici registravano anno per anno i principali eventi politico-militari. Ti ricorderanno, ti rimando alla video lezione che abbiamo fatto sulla Roma arcaica e le sue istituzioni. I pontefici certamente erano fra le istituzioni più importanti. E ovviamente questo lascia nella storiografia latina, cioè il modo di riportare i fatti storici, lascia un'impronta, possiamo dire così, indelebile, se pensi che in epoca imperiale, primo, secondo secolo a.C., Tacito scrive ancora un'opera che si intitola Gli Annales. Ovviamente è un'opera storiografica, non un'opera poetica, ma che parla di storia, lo fa con una struttura che è annalistica, ti rimando alla video lezione su Tacito se hai interesse di approfondire, per cui in qualche modo Ennio segue quello che è il respiro naturale della storiografia romana. E quindi, ed è così per questo che viene ricordato come quasi padre della poesia latina, ed è per questo che lui di fatto fonda quello che è l'epos nazionalistico. Fonda è un termine un po' improprio perché già, e ti rimando alla videazione su Nevio, già noi abbiamo visto il Bellum Penicum, che appunto parla della prima guerra punica, a cui Nevio aveva preso parte, in poesia, quindi di fatto non è un'invenzione, però l'idea di scrivere un epos nazionalistico di tutta la storia romana e non di una piccola parte della storia della città di Roma, questo qua sì, è vero che è una novità che Ennio apporta. Ma la vera novità non è tanto sulla quantità di storie, di anni narrati, ma è su ben altro. Infatti entriamo nel dettaglio. Il premio, no, si ipotizza, anche qua pagine e pagine dell'introduzione di Traia sono dedicate appunto, alle ipotesi che sono state fatte su questo premio. Si ipotizza appunto il premio inizi con una invocazione alle muse e quindi in pieno ossequio, seguendo appunto quello che è la tradizione iconografica, semplicemente così, proprio di immagine, che risale a Omero e a Esiodo. E allora leggiamo questo primo esametro della letteratura latina, no? Muse, que pedibus,
Magnum pulsatis Olympum, o muse che con i piedi danzate sul grande Olimpo. Ti rimando anche alla video lezione sulla lettura dell'esametro dattilico. Allora, le muse, è interessante, qua ci sono almeno due aspetti notevoli che appunto distanziano Ennio dal resto dei poeti precedenti. Cioè, da una parte il fatto appunto che scrive in esametri dattilici e non più in Saturni. Il Saturnio, un verso per noi ancora abbastanza misterioso, che comunque ha caratterizzato la scrittura dei poeti precedenti. Livio Andronico e sicuramente Nevio, appunto. Dall'altra sostituisce le camene, ti ricorderai nella video lezione che abbiamo dedicato a Livio, le camene che appaiono nella traduzione dell'Odissea, nella Odusia di Livio Andronico, le trasforma in muse, vengono sostituite dalle muse, che sono le divinità propriamente greche, no? Perché sono preposte alle varie arti e anche alle varie tipologie di poesia. Per cui sono due notevoli novità che si presentano già soltanto nel primo, se è il primo, verso di questa opera. Presumibilmente si trova sull'Elicona? Bah, non sappiamo, insomma, l'Elicona o il Parnaso, qua c'è tutta una questione piuttosto complessa, no? Che rimanda poi, tra parentesi, ai vari poemi o cenni di Lucrezio, delle opere di Properzio, le opere di Perzio stesso, no? Ti rimando ad altre video lezioni che abbiamo già fatto su questi con lo studio e l'analisi proprio del premio delle opere di questi autori. In questo momento evidentemente ci cambia poco capire se siamo posizionati sull'Elicona in Beozia o se siamo sul Monte Parnaso vicino Delfi. È poco interessante e poco rilevante. Qua in più appunto parla del Monte Olimpo, per cui è ancora più vago e complicato. Lascio da parte tutte le questioni legate a pedibus pulsatis, eccetera, eccetera. Però la cosa importante mi sembra questo, no? L'esame dattilico e la presenza delle muse invece delle camene, che ci dice già qualche cosa di forte che è sotteso a tutta l'opera di Ennio. Nel seguito del premio narra che Somno, Levi, qua appunto non sono neanche esami, sono pezzi di esame che vengono riportati dalla tradizione in diretta, ha vinto, leggiamo direttamente la traduzione italiana, ha vinto da un dolce e placido sonno, sognai Omero che si avvicinava a me. Guarda, il dato è veramente rilevante. Perché? Perché evidentemente appare appunto quello che è il simulacrum, non l'anima, il simulacrum è il fantasma che vaga nell'Ade, più o meno, quindi non è l'anima, ma è il simulacrum di Omero che gli racconta di essersi incarnato prima nel corpo di un pavone, ovviamente simbolo della immortalità dell'anima, e infine nel corpo di Ennio stesso, no? Affinché proprio lui, Ennio, come alter Homeros, quindi nuovo novello Omero, possa cantare ai latini la vicenda epica di Roma. Quindi capisci, siamo davanti a un momento importantissimo, no? L'albero genealogico della poesia passa da Omero, che è appunto il più grande poeta greco, ad Ennio direttamente, ce lo dice lui nel premio. È un'invenzione di Ennio questa? No, perché in realtà sono due topoi letterari presenti, quello appunto dell'incontro con le muse, è presente nell'opera di Esiodo, e quella del sogno è presente nell'opera di Callimaco, gli Aiti di Callimaco, no? Che sono appunto due autori importantissimi, appartenuti a epoche differenti della letteratura greca, ma molto importanti. Evidentemente Ennio li conosceva e voleva rifarsi specificatamente a loro, non genericamente, ma specificatamente alla teogonia di Esiodo e agli Aitia di Callimaco, per cui, che presentano esattamente questi due topoi. E Ennio li fonda, li mette insieme attribuendoli a se stesso, quindi lui stesso si presenta come appunto il continuatore di Omero, anzi l'Omero romano, e che non è proprio banale come dato, no? E questo qua ovviamente fa riferimento, neanche troppo velato, alla teoria della metempsicosi, che ti ricorderai è parte integrante della dottrina orfico-pitagorico. Qua è difficile ormai distinguere nell'Italia meridionale di questo periodo, ma già da qualche secolo è ormai difficile distinguere quello che è l'orfismo dal pitagorismo, la stessa figura di Empedocle, e ti rimanda alla videazione sulle opere minori che in qualche modo di Ennio, che riecheggiano l'opera di Empedocle, beh, ormai è indistinguibile.
Però è interessante questa metempsicosi, cioè l'anima trasmigra da Omero al pavone ad Ennio, nell'organismo di Ennio. Questo è un dato molto interessante, no? Perché evidentemente richiama tante cose, no? Perché no, il discorso della metempsicosi viene non spiegato, è semplicemente questa la spiegazione che viene data, cioè semplicemente l'anima di Omero passa in un pavone e poi passa in te, caro Ennio. E non viene spiegato, e questo non fa fatica, perché se basti per noi per pensare al colloquio che Anchise ha con suo figlio, no, nel sesto canto dell'Eneide, ti rimando alla meditazione su questo. Beh, la spiegazione è presente, la stessa teoria della metempsicosi, ma non è che è spiegata in termini filosofici, teoretici, completi, è accennata in pochissimi versi. Quindi alla fine rientra anche questo in un modo di spiegare la filosofia che è totalmente asistematico, e va bene. Ovviamente sono tutti elementi, questo della metempsicosi, questo della presenza ovviamente di Omero dentro l'organismo vivente di Ennio, sono tutti ovviamente elementi puramente greci, lontanissimi dal mondo culturale romano, ed è questo per me il tratto più rilevante della video lezione che sicuramente ti deve restare in testa, perché su questo insisteremo anche in altre occasioni. Secondo premio, ecco che cosa vuol dire secondo premio? Per motivi che riusciamo solo ad ipotizzare, cioè il Traia ipotizza che avesse strutturato la propria opera in esadi, quindi 18 canti divisi in 3 parti. Quindi non sarebbe così strano che all'inizio della seconda parte, della seconda esade, ci fosse un secondo premio. Fatto sta che noi troviamo quello che poi anche la tradizione della critica ha riportato come secondo premio. Che cosa c'è scritto in questo secondo premio? Anche in questo caso è un po' più lungo, leggiamo la traduzione italiana. Altri scrissero di storie con i versi che un tempo cantavano fauni e vati, quando né le rocce delle muse scupolos, musarono, le rocce, gli scogli del muro, i punti di muti, non sappiamo, frammenti. E quando prima di me non c'era neppure alcuno che avesse il culto della parola, traduzione di Traia, avere il culto della parola, dicti studiosus, ci fermeremo dopo su questo. Noi osammo aprire, puntini puntini. Allora, che cosa c'è? Cosa che ci colpisce ancora una volta? Sottolinea la presenza delle muse, no? Le muse dei grandi poeti greci, le muse che sono sconosciute in questo momento al grande pubblico romano, no? Che era abituato alle camene, no? Appunto queste divinità che presiedevano le fonti, e che Livio Andronico aveva giustamente a suo tempo sostituito, no? Aveva voluto sostituire le muse con queste divinità romane, in modo tale che i romani accogliessero senza particolari shock letterari, accogliessero la traduzione dell'Odissea, capolavoro greco, per la prima volta messo in latino. Ti ricorderai, no? È ormai superato. Livio Andronico è superato, ma attenzione, perché c'è una polemica neanche troppo velata anche con Nevio, perché aveva Nevio poetato in Saturni, in un verso che ormai è considerato di un passato, così, questo è il termine che utilizza Gian Biagio Conte, precivilizzato, prima della civiltà, vecchissimo, considerato una cosa antica, ormai superata, no? Ecco, questi Saturni sono adatti alle divinità campestri, fauni, e agli ancestrali profeti, Vates. Adesso non più. Con gli Annales Ennio si trova in dovere di dover cambiare il metro e rifarsi alla migliore tradizione epica greca, cioè l'esametro tattilico. Definisce se stesso come dicti studiosus, è un calco semantico di philologus, no? Che indica un po' il grammatico, lo studioso dei poeti antichi, la lingua, la tecnica poetica, no? In un'età ovviamente in cui poesia, filosofia, scienza e erudizione mitologica stavano un po' tutte insieme, no? Quindi studioso di queste cose, no? Però è interessante perché è un rifarsi direttamente non solo al modello greco così in generale, ma al modello ellenistico in particolare. La cura formale, il labor lime, l'ars, vedremo che sono caratteristiche care a tanti altri poeti latini dei secoli successivi ad Ennio, che però per la prima volta Ennio mette in primo luogo, in primo piano. Ecco, inaugura proprio una dimensione, possiamo dire così, nuova della letteratura, che fino a quel momento era rimasta sconosciuta.
ma che avrà, vedremo poi con Catullo, con Lucrezio e tanti altri, un grande seguito, cioè intende la letteratura come un divertimento intellettuale, un ozium per l'anima. Abbiamo detto questa parola difficile da tradurre, non va tradotta con ozio evidentemente, né associata ad un dolce far niente, no? È un divertimento, è un ludus, è un gioco, è un piacere, ecco, non c'è una componente direttamente utile. Anche se vedremo che insomma lo scopo finale degli Annales è invece eternare la memoria dei fatti memorabili della storia romana. Quindi vedremo anche su questo sarà una posizione, ecco, non è mai sempre tutto nero e tutto bianco, no? Per cui ecco, anche Ennio si pone in una posizione che è originale, che è sua. Ancora una volta, anche in questo caso, il discorso dell'ozium ci rimanda ad un ambito che è propriamente greco e non romano. Ecco, ti ricorderai lo schema che abbiamo fatto in un'altra video lezione fra i filo-ellenici e gli anti-ellenici. Ecco, dove dobbiamo mettere Ennio? Beh, certamente fra i filo-ellenici, per questi motivi concreti che stiamo esaminando adesso. Celebra, dicevamo, le glorie di Roma in un verso che resta celebre, no? Moribus antiquis res stat Romana virisque, cioè la potenza romana poggia sui costumi e sugli uomini antichi. E anche per questo io ti dico attento a bollare come filo ellenico e solo filo ellenico Ennio, perché appunto che cosa celebra qua? In virtù dei mores, i costumi aviti, antichi e dei viri, degli uomini, Roma è legittimata nella sua conquista del mondo intero, no? Ormai siamo nel pieno del secondo secolo, Roma si è lanciata nella conquista del bacino del Mediterraneo e dice Ennio va bene. Per cui anche in questo caso cioè, si è filo ellenico, sì, ma capisce che è molto riduttiva come definizione, no? Perché questo è un romano che celebra Roma. In virtù dei suoi mores e dei suoi uomini, Roma può, e anzi deve in qualche modo, conquistare il mondo. Non è banale per niente. Esalta quindi quelli che sono i nobili, valorosi protagonisti di tale conquista, facendo nome e cognome, esaltando le virtù dell'uno, le caratteristiche dell'altro, le qualità dell'altro ancora. E allora sì che ci viene in mente una posizione che abbiamo detto essere diametralmente opposta, che è la posizione di Catone, che nelle sue origines si vanta di non citare neanche un nome, no? Quando deve parlare di Annibale, appunto è il punico, non fa i nomi dei generali romani, proprio perché il secondo Catone in qualche modo porta voce del Mos Maiorum, la collettività prevale sull'individualità. Il discorso di Ennio è diametralmente opposto, è l'individuo, è importante le sue capacità, i suoi mores che rendono Roma grande, quindi va esaltato il singolo. Quindi siamo in due mondi completamente diversi. Addirittura attribuisce a Scipione Africano tali parole: se è lecito a qualcuno salire alle regioni dei celesti, a me solo si apre l'immensa porta del cielo. Allora capisci perché ci fermiamo? Perché rimaniamo un po' colpiti, perché Livio Andronico aveva fatto un discorso, aveva fatto un percorso, diciamo così, diametralmente opposto nella sua traduzione artistica dell'Odissea. Ti rimando alla video lezione su Livio. Perché? Perché cosa aveva fatto? Lì dove il testo originale greco diceva che Paride era simile agli dei, si sente in dovere Livio Andronico per presentarlo alle orecchie dei romani di togliere questo pari agli dei, banalizzando con un altro aggettivo riferito a questo grande personaggio dell'epica greca. Perché se no i romani questo pari agli dei non l'avrebbero capiti. Qua invece esplicitamente Ennio parla dice Scipione Africano, quindi un uomo che neanche è antico nell'epoca arcaica romana, avvolto dall'alone della mitologia. No, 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 lo conoscono tutti Scipione Africano, l'hanno conosciuto e l'hanno apprezzato, no? È il grande vincitore di Annibale, eccetera, eccetera. Dice che a me solo si apre l'immensa porta del cielo, cioè salgono ai cieli, posso salire nei cieli, posso ambire a stare a fianco agli dei. Il percorso, diciamo, diametralmente opposto a quello compiuto da Livio Andronico nella traduzione dell'Odissea. Ennio mette dei pensieri che presumibilmente il romano medio o ancora non capisce o pian piano si sta abituando a capire, a far suoi e non ha paura nel proporre qualcosa di scioccante, ecco, chiamiamolo così, per le orecchie di un romano medio. E andando avanti chiudiamo sullo stile, ecco, utilizza uno stile elevato, solenne, con intenzionali arcaismi, e questo anche è molto simile al Livio, ti ricorderai, no? Quando abbiamo analizzato il primo verso dell'Odissea, beh, dicevamo appunto quella
quel verbo che utilizza è già arcaico per l'epoca di Livio stesso. Mm. E quindi c'è un desiderio di così ammantare la propria opera di una patina letteraria di una preziosa antichità, ricco di figure di suono, come abbiamo visto per le tragedie, anche le allitterazioni, no? Ecco, che sono, abbiamo detto, la figura retorica principe della epica arcaica. Ti ricordi, no? Questo otite, tute, tatibi, tibitanta, tiranne, tulisti, no? Ci sono in tutte le parole che contenute in questo verso, tranne l'interazione iniziale, c'è una T, in molte, in 5 di 7 parole ce ne sono 2 di T. O Tito Tazio, tiranno, tu stesso ti attirasti atrocità tanto tremenda, anche in italiano viene bene, l'allitterazione funziona, piaceva. Evidentemente a noi piace un po' di meno, ma insomma rileviamo questo, no? Si nota addirittura una certa sperimentazione linguistica, addirittura con la presenza di una onomatopea che è praticamente assente nell'epica antica. A tuba terribili soni tu, taratantara dixit, no, ma la tromba con terribile suono emise il suo taratantara, appunto l'onomatopea, che effettivamente cioè, sembra di essere nel Novecento, nelle poesie di Palazzeschi, no? In realtà appunto siamo nel secondo secolo avanti Cristo. Rimane, per questo è in perfetta continuità con il teatro tragico che abbiamo visto nell'altra video lezione, rimane forte la dimensione patetica, no? In alcuni frammenti, leggo qui dall'edizione di Traglia, il capo mozzato giace per i campi con la bocca spalancata e con gli occhi semiaperti che ancora si muovono cercando la luce, parlando di un soldato che era morto, o ancora, e mentre il capo reciso cadeva a terra, la tromba da sola portò a termine lo squillo. Moriva l'eroe e un rauco suono si diffondeva dal bronzo. Sono 2 frammenti che troviamo relativi a chissà quale battaglia, tante sono state le ipotesi, però rimane forte questa dimensione patetica che abbiamo già visto, che lo rende in qualche modo, questo anche viene sottolineato dal Traia più e più volte, lontano dal modello omerico, il che ci dice appunto sì, è vero che Omero è il suo grande maestro, addirittura viene incarnato dentro di lui, ma la distanza a livello proprio artistico fra l'epica omerica e l'epica adesso romana di Ennio è una distanza molto, molto grande, no? Più e più volte interviene in prima persona Ennio per commentare quei pochissimi frammenti che abbiamo, è cosa, prassi letteraria che in Omero è assolutamente sconosciuta. E anche questa dimensione patetica non è così insistita nel testo omerico come invece è negli Annales di Ennio, frutto forse appunto della palestra che ha vissuto, palestra stilistica intendo, che Ennio ha vissuto nella composizione delle sue tragedie, che sicuramente rifluisce in quella che è il suo grande capolavoro, che rimane comunque pietra miliare della letteratura latina di tutti i tempi. Alla prossima!